Strascenati! Eccoto si! Strascenati! Me la caretta che sei! Anzi, me vuna che tasse inverso la sua esecuzion decrappatoria! Ma non contro la forza, il riso, il gaudio, l'orgogliosità! Da quelli che avete coppato iersira! No! No, no, ma quelli! Perché quelli sunt i veri, unichi, eroichi dell'unica, eroica e furorica libertà che potevamo spassaggiare in su sta terra! I bensì! Me farizzereste voi i vostri ministri! I vostri capi sessione! I vostri sacernoti! Le vostre madesse! E' come negli effetti vai dietro a fare anche te! Ciappa il ciodo! Ciappa il martello! Ed eccota! Te inciodo qui! Qui te inciodo! Dove poi te scamiserò! Te speliccerò! Te sbiotterò! E lasciati guardare! A me pari un Cristo in croze che potesse stato femmina ma una femmina delle più salvate che delle più despennate delle più incamolate che che siano! Allora sì! E' il momento arrivato! Via le mudande! Via la camisa! Via le calzette! Viata te voglio! Viata, Mater! Mi mira si rinde curiallai! E' t'vevenito dè dentro! Contro la sua sborra assassina! Ho da fregarlo! Ho da distruggerlo anche? A su d' ineio il padre Vare i d'venilir né sua sposa mia! E' comprenduto. mia, da maniera che la sua potestale gli è smerdata. Capovolgiuta in sciavetù, la più peggiore che che sia perché il suo cazzo di pater sarà sostituito dal cazzo mio di figlio. Te scrutto, te scrutinio, te tocco, te tocchisco, te palpo, te palpo, dindappertutto qui, indella tenebrica penombrità lunarica. E ben che veggia e straveggia che pari fatta tutta di stracchino, di fesa marcia, di formagella impissata. Ma fai sposi tirare, chissà, cosa saresti arrivato, saresti potuto guardarti biota, bianchissima, giovenissima, la serena in cui mai conciapito, io me, me, no lui, io, che la monta l'ho imparata in tra le bestie del citarone, io te l'ho insegnato, me se fa a far godere uno del sesso diverso del tuo, o de seppure la mogliera le chiede dietro di venire il nostro padre, godere, godere, fino a farti revoltare, stranusciare, renverzar su tutta, godere, fino a farti bestegnare il Cristo, il Marxo, gli accedenti dello Istato, della Gesa, e della socialetà. Grazie a tutti.